La Lady Del Rey, Elisabetta, sua moglie, è lei che lo sospinge a questi eccessi? No, no, non siamo sicuri, Clarenza. Non siamo sicuri. Lady Grey, sei tu. Sei tu la via e la porta. Noi ti serviamo e indossiamo solamente la tua divisa di donna. Noi siamo tutti servi della regina e dobbiamo obbedire. Vai, vai, per la tua via senza ritorno. Troppo semplicemente, Clarence. Io ti voglio tanto bene che non resisto alla voglia di spedirti in cielo, seppure il cielo vuole accettare doni dalle nostre mani. Questo fratello nostro come sta? Come sta? Debole, malaticcio, malinconico, il re. I medici disperano per lui. Questa è una notizia per San Paolo. Una notizia che mi fa star male. Ma madre mia cara, diciamocelo pure, questo Edoardo IV da tempo immemorabile trascina una vita sregolata che lo ha distrutto. Così, signora. Il re, vedrete, guarirà. Guarirà e presto. Così non fate che aggravargli il male. Distraetelo, semmai. Ditegli delle cose allegre, sorridetegli. Dio, Dio, se muore, che sarà di me? Guarirà. Che ne dite, guarirà? Tante, signora, tante belle speranze. E io vorrei sapere che vi ha fatto! Silenzio! Non sopporto queste offese! Chi sono quelli che mattina e sera vanno e vengono a lamentarsi qui dal re? Io sono una carogna, li detesto. Forse perché non so strisciare, e sorridere a vuoto. Forse perché non faccio la civetta, non faccio inchini a pesce, alla francese o scimmiottare. A chi allude vostra grazia? A te. A te che sei senza onestà né grazia. A te! A te! Che tiene a te! A te. Vorrei sapere che vi ho fatto. Che t'ho fatto. Su via, cognato, siete fuori strada. Siete geloso della nostra sorte. Voglia Dio che non si debba mai aver bisogno di voi. Sì, sì, ma nel frattempo vuole che sia io ad averne di voi. È un'infamia, monsignore. È un'infamia. È un'infamia. Un sospetto su me. Voi negate? Sì, lo posso. E lo può, ma certo che lo può. Che non può lei? Ora basta, vi ho già troppo sopportato. Meglio serva che regina così. Tu alla fronte di mio padre soldato cingesti una corona di carta e poi per consolarlo gli porgesti uno straccio a 200 risa del sangue ancora caldo e innocente di mio fratello Ratlan. Cielo non si muova finché non siano pronti i tuoi peccati.
povera regina dipinta, vana presenza della mia sorte andata, perché spargi il tuo miele su questo ragno gonfio di veleno? Povera Margherita, resti ognuno di voi qua giù in vita, lui e i vostri rancori e tutti quanti all'ira di Dio. Ma io che le ho mai fatto? Godete dei suoi danni. È virtuoso e cristiano pregare per chi ha fatto tanto male. È mio costume, è logico, non posso maledirmi da me. Parevami che mio figlio Clarenza fuggisse dalla torre e si fosse imbarcato e diretto in Borgogna. Il mio Riccardo lo aveva persuaso a uscire dalla cabina e a passeggiare sul ponte. E di lì, riguardando l'Inghilterra, andavano man mano rievocando gli infiniti momenti trascorsi nelle guerre di York contro i Lancaster. E su e giù, sulle tavole malferme della coperta, parvemi come se Gloucester incespicasse e nel cadere lo spingesse il mio povero Clarenza, che s'affannava di salvare lui giù giù dalla murata nei flutti troppo gonfi dell'alto mare, e io con lui. Dio, Dio, che immensa angoscia mi parve l'annegare, scroscio d'acqua, spavento quale non tumultuava le mie orecchie. Che visioni di morte non apparvero, e squallidi a miriadi, miriadi, miriadi di cadaveri divorati dai pesci, oro ancora immense e montagne, montagne di perle, pietre preziose, gioie di incalcolabile valore dissipati nel fondo marino, qua e là, nei teschi degli affogati, incastonati qua e là dentro le orbite. Diamanti, brianti, occhieggianti, io sami, qua e là, dispersi. Sentimi bene, Buckingham, mi senti? Prima gli dai un bel colpo sulla zucca col pomo del pugnale e poi la affoghi dentro la botte della malvasia nella stanza accanto. E si farà zuppa. Povera e santa immagine di un re fredda come una chiave. Oh, lasciami invocare la tua ombra che ascolti il pianto della misera Anna, promessa al tuo Edoardo, assassinato da quella stessa mano che aprì queste ferite sul tuo corpo, così, così. Su queste tue finestre per cui la vita volò via per sempre, i miei poveri occhi piangono inutili. Fermi, voi! Che portate il feretro basato laggiù la salma, furfante detto per San Paolo, faccio una salma di chi disobbedisce! Quale inferno ha evocato questo demone a tormentare questa mia pietà? Mostro, se mai avrei un seguito, possano i figli tuoi rassomigliare i ragni e vipere, incompiuti, deformi, abietti, aborti, verrà dinanzi tempo nel mondo del respiro, tanto orrendi che persino i cani abbaieranno contro se li accosti. E se avrai sposa, la terra sia il suo grembo. Santa dolcissima, per carità non essere così properva. Sozzo demonio, vattene.
Bella signora, io temo per davvero voi dimentichiate quel pietoso precetto cristiano che vuole che sia reso bene al male e benedizione, che ci maledice. Non c'è belva feroce che non possieda un briciolo di pietà fuori che te, tu che ignori ogni legge in cielo e in terra. È vero, ignoro tutto, ignoro! Ignoro. E perciò non sono una bestia. Non sono una bestia. Prodigio quando i demoni non mentono. Prodigio quando gli angeli s'adirano. Divina perfezione di donna, lascia che mi scagioni qui punto per punto dei miei tanti immaginati delitti. Ho tutto marcio di cancrena, degna che io possa stramaledirti. Bella, più che non ti possa dire umana lingua, degna di farmi assolvere da te. Mostro. Non hai che un solo modo. Impiccati. No, questo sarebbe un gesto troppo disperato. Sarebbe un gesto che mi accuserebbe. Si è dannato per sempre dall'insonnia il letto dove giaci. E lo sarà, signora mia, finché non dormirai con me. Lo spero. Lo so, ma dolce Lady Anna, te ne prego, almeno questa sera. Lasciamo un po' queste schermaglie argute. Siamo una volta più distesi e piani. Dimmi, non è per caso l'istigatore delle immature morti di questi due gloriosi principi attaccari, almeno colpevole quanto l'esecutore? Tu, fosti tu la causa e il suo dannato effetto. La tua bellezza sola fu la causa. La tua bellezza che nel sonno sempre, la notte mi visitava, sempre così ostinata. Io avrei massacrato l'universo mondo per sentirmi vivere un'ora sola sul tuo seno. Assassino, questa mia bellezza me la strapperei tutta dal volto con queste stesse unghie. No, vedi, questi occhi miei non saprebbero guardare indifferenti la tua bellezza straziata. Tu non oseresti a tentare così la tua bellezza se io ti vivessi accanto. Come il sole rallegra l'universo, così mi allieto io della tua vista.